scatman's world bella raga ciao a tutti dal cumendone veneziano formula 1 2011 ragazzi voglio fare il campionato del mondo allora prima gara melbourne e sono riuscito a conquistare la pole position con sette decimi sul secondo luigino emilton bene diciamo che melbourne è una delle mie gare preferite quindi punto sicuramente la vittoria qua ho messo solo il 10 per cento perché preferisco fare il video completo al posto che aspettare tagliare perché sennò diventa troppo lungo e niente il livello è professionista a livello di difficoltà quindi il penultimo il consumo carburante danni e bandiere sono tutti realistici buono andiamo ragazzi che sfiga si parte il mondiale inizia con pioggia battente vai ragazzi merda mamma mia che inizio fioi visto che la gara inizierà sul bagnato non saremo costretti a usare entrambe le mescole da asciutto quanta piova pioggia battente ragazzi ho fatto che fatica a commentare tanto perché devo concentrarmi guardate a melbourne non piove mai comincio io il mondiale e meno male che questa è la mia gara mamma mia mamma mia oh dio mio benissimo dai finiti ferrari mi posso distruggere un attimo l'aria vai che devo fare fall fall e vittoria vai fernandone vai fernandone speriamo che Massa mantenga la terza posizione così abbiamo subito due uomini Ferrari a podium Massa terzo è ormai un miracolo guarda come viene zucca vai spingi spingi il TRS è disattivato perché stiamo usando pneumatici da bagnato 1.6 poca roba giro record di Ferrandone Alonso un primo 33 secondi e 629 millesimo mamma mia quanto che ha vienzo pinge di più il pilota dietro di te si sta avvicinando si mi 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 dobbiamo portare a casa i primi 25 punti ragazzi dai fernandone spingi il tracciato è in pessime condizioni avrai problemi di aderenza no ma davvero non me ne ero accorto giro record per alonso vabbè mondiale bagnato mondiale fortunato devi andare più forte la vettura alle tue spalle si avvicina vabbè affanculo però eh qua non è vero che stai vicino a che cazzo dici dobbiamo riportare il mondiale a maranello chiede la strontola ok madonna ormai non ho scoperto nella staccazza di macchina due giri alla fine due lapses remaining ancora giro record di fernandone e dobbiamo essere i maestri della piozza mamma mia quante gufate mi tiro cazzo vaffanculissimo mamma mia che rischio che rischio raga che rischio dai che vogliamo vogliamo la prima vittoria merda basta un attimo e ce l'hai in culo adesso c'ho Hamilton veramente attaccato alle chiappe dio cristo che errore da nabbo e ho la gigione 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 è la ragazzi quindi final lap final lap un errore bastato minzana merda vai fernandone bella è sul bagnato non c'è storia ragazzi adesso vedi erroraccio come indiano epic fail come indiano comunque sta maturando per la ferrari il primo successo stagionale primi 25 punti per fernando alonso madonna mi sento mazzoni come sulla rai finalmente nel prossimo anno la formula 1 è su sky si vede meglio è più figa non c'è paragone ultimi chilometri ultime curve per fernando alonso il campione delle asturie vai fernandone penultima curva penultima curva ormai ci evitiamo oddio meno male che non ho tagliato ed è successo per fernando alonso primo successo stagionale per il campione spagnolo e vai cazzo vaffanculo in italiano ho massacrato gli avversari chiaramente siamo primi in classifica piloti e primi in quella costruttori ragazzi la prima gara del mondiale è andata la prossima sepang malesia un saluto dal cumendone ciao ragazzi non ci possiamo perdere questo momento un ps del cumenda c'è alonso vai fernandone a luigino grande luigino a grande luigi raga adesso veramente un salutone dal cumenda ciao